La prima volta è stato difficile e ci ho impiegato parecchio tempo. Poi però ho imparato e tutto è stato più semplice. Ho cambiato vita e lavoro più volte, l'ho già raccontato. Non perché fossi incosciente, ma perché ogni tanto il mio cervello mi diceva: mi son rotto le palle. Quando ne parlo c'è sempre qualcuno che dice: ma cambiare è difficile. Certo che è difficile. Oltretutto noi esseri umani siamo programmati per muoverci verso ciò che ci fa stare bene sul momento e allontanarci da quello che nell'immediato sembra difficile. È neuroscienza. Ma allora, come si fa a cambiare? Ci sono 4 cose essenziali che ho imparato e ti elenco in questo video perché possono essere utili anche a te, se magari sei tra i tanti che vorrebbero lasciare la città e trasferirsi in uno dei bellissimi borghi italiani, quelli di cui parliamo qui sul canale YouTube Rurale Digitale. Già che ci siamo, metti un like e un hype a questo video, iscriviti e condividi, così aiutiamo chi si trova nella stessa situazione ma non riesce a fare il grande passo. Non sono nato con il gene del cambiamento, me lo sono costruito passo dopo passo, inciampando, cadendo, ma ogni volta che ho cambiato davvero qualcosa nella mia vita, l'ho fatto partendo da un impulso potente, non da un'idea, ma da una sensazione. E questo, secondo me, fa tutta la differenza. Questo video non è per convincerti a mollare tutto e andare a fare l'eremita in un posto sperduto. È per darti un approccio concreto, realistico e se vuoi anche un po' tagliente per affrontare la vera domanda: come si fa a cambiare vita? O meglio, come si fa a trovare il coraggio per farlo quando la situazione in cui ti trovi ti va stretta, ma tutto il resto fa paura? Il problema è che spesso il desiderio di cambiamento non è abbastanza forte. Non basta dire non sono soddisfatto. Bisogna arrivare a un punto in cui stare dove sei ti fa male, ti toglie energia, ti spegne. E allora succede qualcosa. O ti muovi o ti spegni del tutto. Quel momento per me è sempre stato il vero inizio. Il nostro cervello è progettato per mantenere l'equilibrio, per fare meno fatica possibile, restare dove siamo, sempre sicuro anche quando non lo è più. E senza una motivazione forte, una di quelle che ti tolgono il sonno, non succede nulla. Ecco perché il primo nemico del cambiamento non è la paura, è la comodità mascherata da normalità. In ogni grande cambiamento che ho affrontato, ho sempre cercato una visione chiara, ma non una visione romantica e generica tipo voglio vivere nei boschi e sentire gli uccellini. Una visione concreta, nata da un progetto serio e dettagliato. Ma non basta. La svolta ogni volta è arrivata quando ho smesso di chiedermi cosa voglio fare e ho iniziato a chiedermi perché non riesco più a stare dove sono. Quando senti la risposta dentro, quella che ti toglie il fiato e ti fa dire basta, allora puoi iniziare. Oggi posso raccontare dei miei radicali cambi di vita e lavoro, ma non ritengo di essere arrivato in un posto dove fermarmi. Secondo me non esiste un traguardo con la bandiera, c'è piuttosto una direzione e la consapevolezza che puoi guidare tu invece di essere trascinato. E poi il bello arriva quando ti accorgi che la tua felicità non dipende più da dove sei, ma da chi sei diventato. Certo, devi mettere in conto giornate di merda, imprevisti, nostalgia di una stabilità che non tornerà più. Però poi senti di avere più energia, più libertà mentale, più rispetto per te stesso. Io non faccio il guru, il coach o robe simili. Parlo delle mie esperienze, quindi ti riassumo tutto in 4 punti. Il primo, chiarire il perché vuoi cambiare. Il secondo, misurare quanto ti fa male restare fermo. Il terzo, decidere se davvero vuoi mollare tutto oppure se ti conviene imparare ad apprezzare ciò che hai. Il quarto, fare un piano dettagliatissimo. E poi c'è un piccolo trucco che mi ha aiutato tantissimo. Creare delle trappole positive, impegnarsi pubblicamente, condividere obiettivi, esporsi. Come quel tipo che aveva deciso di partecipare all'Ironman e ha raccontato tutto sui social. Così non poteva più tirarsi indietro. Ogni cambiamento è una sfida da affrontare, ma se ci arrivi preparato, con le idee chiare
con qualche cicatrice e tanta voglia di metterti in gioco, può diventare un momento fantastico. E magari anche tu un giorno racconterai la tua storia a qualcun altro. Ci vediamo nel prossimo episodio dove ti parlerò di... No, non te lo anticipo, sarà una sorpresa molto interessante che scardina un luogo comune. Nel frattempo, guarda questo video e non dimenticare like, hype e iscrizione al canale.